5, 3, 2, 1, vai! 20, sinistra a sinistra, 20, ritalda a sinistra, 4, lascia, vai! 50! Ritalda a destra, 3, tieni! In sinistra, 4, lascia! Destra a 3, tieni, ritaldalo! In sinistra, 4, lascia! 20, ritalda a sfera a sinistra, tieni! In ritalda a destra, 3, 10, accenno a sinistra, 100! Spigolo, accenno a destra, lungo, lascia, fidati! 50, fine muro a destra, 5, fidati! 20! Se a sinistra, sudosso, se a destra, accenno a sinistra, sudosso, tieni, fidati! In, accenno a destra, scende! 20, accenno a destra, tieni! Subito a sinistra, 4, tieni! Accenno a destra, tieni! Subito a sinistra, 4, tieni! Subito a destra, 3, più! Destra, 3, più! 50! Pallo ritalda a destra, 4! 20! Accenno a destra, 30! Spigolo, accenno a destra! 20! Sfira a sinistra, sudosso, sfira a sinistra, sudosso, 50! Sfira a destra, tieni! In ritalda a sinistra, 5, secca! In ritalda a sinistra, 5, secca! 20! Dosso, dritto, scende! 20! Dopo stretto, sede a destra, accenno a sinistra, lascia, 20! Spado, stacca a sinistra, 2, scende! 2, scende! 50! Pallo ritalda a sinistra, 4, tieni! In destra, 3, sporca! Destra, 3, sporca, lì, eh! 20! Accenno a sinistro, per attenzione a sinistra, 1! Attenzione a sinistra, 1! 100 vista! Dopo caso a ritalda a destra, 5, chiude e salta a rail! Dopo caso a ritalda a destra, 5, chiude e salta a rail! 20! Accenno a sinistro, fidati, 100! Tiene muro a destra, 5, sì, butta fuori! Destra, 5, sì, butta fuori! 20! Sinistra, 4, più lunga! Sinistra, 4, più lunga! 50! Accenno a sinistro, lungo e tieni, rotto! 20! Sì, alla sinistra, in destra, 5, sta in centro in uscita! Subito salta in versione a destra, subito salta in versione a destra! Destra, 5, qua! C'è il centro, eh! Vado io! Destra, sinistra, 2, 30! Sinistra, 5, lunga, vai! 100! Accenno a sinistro, fidati! 20! Accenno a sinistro, 100! Accenno a sinistro, 100! Invenzione a destra, tiro, io! Invenzione a destra, tiro, io! Lascia, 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 lascia! 20! Ritalda a destra, 4, sinistra, 2, gira, spaccasi! 30! Ritalda a tanto, destra, 3, butta fuori! 20! Ritalda a sinistra, 5, tieni, sì! In destra, 4, tieni! In destra, 4, tieni! 10, stacco a sinistra, 1! 10, sfira a sinistra, in sfira a destra, sforca, sì! 10, accenno a sinistro, rotto, scompone! Rotto, scompone, 20! Fine!